Ciao a tutti ragazzi, io sono Kendall, il vostro imperatore E benvenuti in un nuovissimo video di Minecraft Come vedete mi trovo all'interno di uno stanzino alquanto strano Quindi direi di darmi una mossa, prendiamo del pane E qua c'è scritto che il mondo è totalmente sicuro Ok, ma io per precauzione una spada me la prenderei Questo è un normale mondo Mmm... Qualcosa mi dice che la nostra esperienza non sarà troppo normale Questo è un maiale normale Vediamo? È vero? Beh sì, sembrerebbe Dove stai andando? Maiale? Oh E questo è suo fratello Un altro maiale totalmente normale Che mi prende a calci Wow Ma che cavolo? Eh... Ho visto male io o mi ha preso a calci? Maiale? Oddio Ma scusa, com'è possibile? Lui non mi ha fatto nulla e quell'altro mi prende a calci Siete molto sospetti Ma forse è colpa mia ragazzi Forse è un bug Forse è un bug Continuiamo, andiamo avanti Ciao pappagallino Ah, a posto Perfetto Il pappagallo No, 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 non mi inseguire Perché anche la pecora mi sta inseguendo Ragazzi? Perché anche il pappagallo mi prende a calci roteanti Fermo! Lasciami stare Scusa? E tu dove l'hai imparata questa mossa? Eh? Pecora? Chi te l'ha insegnato? La pecora che fa taekwondo Ma muori pure tu Ok, beh, come avete ben capito Questo non è un mondo normale di Minecraft Vediamo che cosa hanno combinato Io non mi sono spoilerato nulla Proprio perché sono curioso di vedere tutte le novità Però sembrerebbe che tutti i mostri mi odino Uaah! Oh! Oddio Oddio che paura Che paura! Le rane con la bocca gigante Allora Proviamo ad entrare nel recinto Anche se ho come l'impressione che anche il coniglio adesso mi voglia morto Au, ma che vi ho fatto? Dai, forza Uscite pure A uno a uno però, fate i bravi A uno a uno! Oh mio Dio ragazzi! Ma che cavolo! Lo slime con le gambe e le mani? Ma perché sono tutti quanti così aggressivi? Aiuto! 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 Ci devo portare bella faccia in questo mondo Aspettate Tregua un attimo Ho bisogno di equipaggiarmi Mi serve qualche cesta Oh no, gli slime maledetti assassini con le gambe Ma cavolo, fanno tantissimo danno tra l'altro Oh! Vai via Non mi toccare Non mi toccare C'è qualcosa qua? Wow, bello schifo Ci accontentiamo Visto che in questo mondo pure le rane ti vogliono mangiare Tranquilli ragazzi, è tutto nella norma È tutto nella norma Mi volete forse dire che a voi non è mai successo che gli animali vi prendessero a calci? E dai, su! Nooo! Ho paura dell'ama Ho paura dell'ama Si avvicina a me minacciosamente Lui solitamente ti attacca veramente Ti sputa Che cosa farà questo? Vediamo, scopriamolo Ehi, fai il bravo Oddio! Ti tira le capocciate? Ti prende letteralmente a testate Oh! Vai a giocare per qualche squadra di calcio Faresti tantissimi gol Non toccarmi Lì c'è un pollo Basta! Stop! Cosa farà mai il pollo? Il pollo deve fare la cosa più stupida di tutte Ne sono sicuro Pollo? Oh! Eh... Erano due? Non ho fatto niente Il pollo è talmente stupido Che non è neanche in grado di attaccarti Eh beh, del resto lo sapevamo ragazzi Ma non finisce qua Perché vedo tantissimi animali ancora Basta con questi pappagalli assassini Ve ne volete andare? Per favore! Oh no Cosa farà il cammello? Ciao piccolino Siamo amici? Siamo amici? Siamo amici? Ah! Ma che diventa un elicottero? Oddio! Ma scusa Ma lo posso cavalcare? Fermo, fermo, fermo No, non lo puoi cavalcare Diventa semplicemente un elicottero Sono tutti assassini Ti vogliono tutti morto Mori Lasciami stare Ok, non stiamo avendo molta fortuna con gli animali Ma chissà Magari i mostri qua sono buoni Sei buono? Non è buono Oh, e basta con questi pappagalli Siete ovunque Oh! Finalmente una lei Dai, la lei non ti può attaccare È impossibile Ciao piccolino Perché? Perché? Che ti ho fatto? E mori pure tu allora Dai, mettiti contro ogni imperatore Scemo Ragazzi, ma dove sono finito? Oddio lo sniffer E gli axolot Creature immonde Lasciate questa terra Perfetto Mi si è rotta pure la spada Allora, facciamo uscire un axolot Venite, venite Uno, uno A uno, uno A uno, uno A uno, uno Fermo Siete proprio stupidi comunque Guarda come sono rimbalzini Aia Che cattiveria Goditi questo gioco normale Sì Il cavolo Eh, va bene Anche l'ape ovviamente ti fa i kickflip Si gira Oh, eh, dai allora Fermi Voglio vedere lo sniffer No, mi ammazzano Mi ammazzano Mi ammazzano Oh, oh, oh Oddio, oddio, oddio Che fa? Salta Sto bestione Ragazzi, ma sta armatura non serve a niente Mi devo prendere un'armatura migliore Sennò qua mi spaccano Nooo Non si muovono Oh, ehi Ehi Lui è buggato Infatti mi sembrava strano Mi sembrava che fosse buono per un attimo Invece no Ragazzi, mi servono Ah, no, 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 no Ti prego, non voglio morire per una tartaruga Sarebbe la cosa più imbarazzante della mia carriera Fermo Fermo No, no, no Stop, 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 stop Avete mai visto qualcuno spaventato Di una tartaruga di Minecraft? Mori C'è sempre una prima volta Devo trovare un equipaggiamento Qua mi stanno massacrando tutti Il pollo? Ehi Oh, è minaccioso questo Vieni qua, vieni qua Che mi diverto io con te Dai Su, su Cosa fai? Ah, mi tira delle beccate Il suo becco diventa enorme Dovrei farlo vedere una bella faccia a sta mappa I panda non possono essere aggressivi Però sono nello stesso habitat degli orsi polari Come è possibile? Ciao, piccolini Tutto ok? No, i panda sono normali, ragazzi Si girano normalmente Aspetta che vado in creativa e gli do un po' di bambù Ecco qua, piccolino Mangia il bambù Tieni, tieni Oh, eh, oh Fermi Mangiate il bambù Mangia il bambù E questo? Siete stati voi, eh? Grazie, gentilissimi Adesso li massacro tutti Sì, sì, sì Fai il bulletto a lei Fai il bulletto Dai, voglio vedere quanto mi toglie adesso con l'armatura in nederite Mazza se regge Ehi Oh, adesso si ragiona, dai Entriamo nella gabbia delle tigri O meglio, dei panda Ti attaccano, quindi? No, loro non attaccano Sì che attaccano Ok, attaccano, attaccano, attaccano Maledizione, ma ci sarà un mostro normale qui? Che non mi vuole uccidere L'Iron Golem L'Iron Golem di solito ti protegge Quindi non mi può uccidere A parte la lei che è arrabbiatissimo Oh, ma guarda un po' Mi ha spuntato una spalla in nederite È strano Stradissimo Allora, l'Iron Golem Ragazzi, dai No No, no, no Perché mi insegui? Perché mi insegui? Non ho torturato nessun villager Te lo giuro Chiedo scusa a tutti i villager dell'impero, Craft Ti prego Ti prego Ok, vediamo cosa fa Che cavolo fa? Oddio, che brutta la mucca Va dietro Ma lui che fa? Si siede? Si siede e ti prende a calci Ti prende a calci L'Iron Golem Oh, mi sta uccidendo Vabbè ragazzi, ormai continuiamo a esplorare Vediamo che troviamo Non mi meraviglierei mai di nulla Fermo La volpe? Volpina? Tieni, vuoi un po' di pane? Prendi il pane? Prendi il pane? Prendi il pane? Ti prego, lasciami stare Oh Che paura C'è un animale normale qui? Bella sta caverna Eh, basta Mi lasciate stare Oddio, ma chiunque vuole ucciderti Mori pure tu, dai Per parco indicio Bella sta caverna comunque Per nulla cittata Ok, il cavallo Il cavallo non potrà farmi nulla Anzi, sai che c'è? Mi do pure una sella Così lo cavalchiamo Chi è che mi attacca? Che volete? Chi è? Maledetto Basta, basta Cosa? Cosa fa? Cosa fa? Ti vuole regalare una cesta? Ti vuole dare una cesta? Fermo, fatti cavalcare Metti la sella Metti la sella Ho detto Metti la sella Maledetto Cavallo Metti la sella Ho paura di avvicinarmi A questo villager Mi sta guardando in modo Un pochettino sospetto Tu fai parte dei mostri strani O sei normale? Mi sa che è normale Proviamo ad attaccarlo? Meno male Meno male C'è ancora qualcuno di sano qua No No Voglio tornare nell'impero craft No Non ci credo Non pure gli oselot Per favore Cosa fa? Cosa fa? Cosa fa? E Cursed Ragazzi Che brutto che è? Ah Mi fa male? Ah mi prende a coda Mi prende a codate Scusa E il cagnolino? Il cagnolino cosa fa invece? Ah le acrobazie E anche lui mi prende a codate A posto Va bene No tranquillo Ma vai via Ma vai via Quando vi chiederanno Ma tu sei bravo a combattere su Minecraft? Mi sono esercitato con pappagalli Cagnolini E maiali Basta Basta Io adesso me ne vado da sto mondo Mi sono stancato di tutte queste assurdità Che fai tu? La breakdance Guardalo Guardalo Ah ma lui mi vuole solo abbracciare Cucciolo Tesoro Aia Sì Va bene Tranquillo Ci penso io a te Cosa? Perché mi ha droppato del pesce? Cosa? Forse lo stava mangiando? Sono confuso ragazzi Sono molto confuso E basta con queste armature schifose Me ne devo andare da questo posto Me ne devo andare E alla svelta pure Allora fammi controllare L'impero Credo sia da quella parte Ok da quella parte Da quella parte Ignoriamo tutti gli animali Ragazzi mi raccomando Lasciate un mi piace Se volete vedere un video In questo mondo In compagnia di Bella Faccia Lo possiamo trollare Gli posso far credere Gli posso far credere di essere pazzo Dal vostro candle è tutto E io adesso me ne vado da quest'isola A nuoto Sì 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 Me ne vado a nuoto Dai vediamo se pure i delfini sono ostili Dai Forza Sembra così buono e tranquillo Oh viene Viene contro di me Piccolo Tutto ok? Lui è buono Finalmente è un amico Dal vostro candle è tutto E noi ci vediamo domani Con un prossimo video Un video normale Ve lo giuro Ciao